Giulia, Ale, Flo, Flo Eh? Dove vieni no? Vi siedo qui, posso? Ma dici questo, non importa È il momento ragazzi Ok Dani, Dani Fra, venite, venite Venite, venite Dai, dai, c'è la sigla della prima di Natale Fra, dai, via Con i cinque cereali Di chi per colazione più Con l'osco di cacao Che in Dio al posto Puoi partire Alla grande anche già Grazie a tutti E come dice Floriana Meno male che non c'è Luca Grazie a tutti Carri Mata Grazie.